FENOMENOLOGIA D'AMORE Quando ammiro i tuoi occhi, comprendo l'essenza delle stelle Il loro bagliore pulsante coincide con il ritmo del mio cuore in festa Sincronia perfetta che crea quella melodia composta dalla complicità delle nostre anime Strumenti musicali dell'eternità che una volta uniti rendono pienamente chiaro il mistero ultraterreno dell'amore In un totale avvolgente abbraccio che trascende il tempo e lo spazio La progressiva espansione dell'universo trova ragion d'essere nel nostro incommensurabile sentimento In esso eternamente accolto ed esaltato Potente, incrollabile e colorato come la più spettacolare nascita di un nuovo corpo celeste Che trasmette meraviglia, senso ed energia al nulla che in precedenza era vuoto e oscuro Stringimi forte, l'aria era refatta senza l'ossigeno profumato e inebriante della tua presenza Ti vedo in lontananza e percepisco immediatamente un dolce scirocco di profonde emozioni Tu, luce del mio cammino che mi permette di raggiungere le tue carezze Ali che mi elevano verso la tua fonte amorevole e fulgida di dolcezza Tu, luce del mio cammino che mi permette di raggiungere le tue caretze La voce dell'amore, i sogni e le speranze non possono nascere nella buia solitudine. Il dolce vento libererà i tuoi desideri tramutandoli in realtà. A volte ci sembra di essere smarriti mentre vogliamo, oltre il cielo blu. Ma tu non mollare mai la mia mano, io sarò quel faro nella notte per te. Forse non lo vedi ancora, ma l'autentica verità è scolpita nel tuo animo. Le parole da sole non bastano per esprimere questo sentimento. Credici, anche se il vuoto e la paura sembra distruggere ogni luce di speranza. E presto vedrai il tuo sorriso rifiorare, cancellando ogni incertezza. Questa è una promessa che ti faccio. Io resterò sempre accanto a te, lì in un angolo della tua anima, dove il tempo si ferma a quell'istante in cui il mio cuore ha scelto te. La mia vita è stata un'isola che ti faccio. La mia vita è stata un'isola di un'isola di un'isola di un'isola di un'isola di un'isola. Grazie a tutti.